musica e al capaiaz è proprio lui sì signori azione qualcuno si ricorda di me azione era tua mamma perché hai fatto troppa pena ma non è vero ciao mamma sono in tv la mia mamma è so ticcio Ciao mamma, sono su Power TV Mario, ti devo ricordare i tornei che non hai vinto? Lo so, Lettrix, perla Guarda, quando ero su PlayStation ho vinto tutto, prima cosa E anche il videogiocatore lo sa molto bene Oh ragazzi, mi raccomando, eh Scusa, ripeto, un po' il team italiano Costituito da Inferno Power, Lukeman e Donnie, Francesco Maiolo Maiali Non manca qualcuno, però vabbè Allora, Mario, tu stai con Albe su A O vai con Ivan su B, scegli tu Io sto a centro mappa Albe sa sopravvive da solo Sopravvive, sta là, poi ci chiama e noi lo chiamo Perché sennò può l'accelo Eh no, io vado centro Ok Ragazzi, lo scivano ne è bannato però No, no Su B Uno in acqua su B Mi allenzio, mi allenzio Uno sott'acqua, uno nella finestra Un altro, un altro, un altro su B Qua non hanno voto Renato Preso, c'è un altro su B Bravo Mario Sono tutti questo B L'ulti questo B One shot Bravo, bel callo Guarda quanto era one shot questo Che schifo Che schifo Ragazzi, non fanno i conti Sennò gli do fastidio Grazie Mi devo concentrare Visto che un po' di colpi li mangia sinceramente Eh rega, assurdo Eh l'ICR si mangia i colpi Specialmente qua con 3 tacche Guarda, gli ho dato uno sputo Ho capito Ma a me dovresti di bravo Power Che hai fatto il trade della kill Capito? Bravo Power Di bravo Che robina Ragazzi Devi giocare per le Per la squadra Che pezzetto Prendete la bomba ragazzi Vado a fare la cecchinata in bio Hai visto il war rank che ho fatto Mario? Tento centromappa Mario Aspire Mario Devo fare la cecchinata Mi ha visto Nessuno dietro B raga Qua l'ho ferito L'ho ferito Nessuno dietro B raga Avanziamo Casa rossa 1 Tenti middle map War rank Mi hanno visto Fermo, fermo, fermo Non ti mettere dietro di me Non ti mettere dietro di me Che non trovi Che tiri Eh poi piazza in bizi Eh se non prendo questo qua Che c'è stata flanca Perché mortacci Che c'è stata flanca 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 Che cazzo raga Qualcuno guardasse il flanco Ogni tanto Fate silenzio E devo sentire i rumori Attenzione in acqua Questa è una Rampici Bravo Mario Ecco la war rank War rank Attenzione Ferito Orco orco Attenzione in acqua No piano piano Fai piano Fai piano Fai piano C'hai tempo C'hai tempo A 10 secondi esci fuori Se vuoi Ora Ah che sfiga Ha sbagliato Il trofi di Ajax Ha salvato la partita Benedetto il trofi Regà Si ha benedetto il trofi Mamma mia Non ci credo Non ci credo Regà A me è portata sfiga Comunque rimane da solo Eh lo so Lo sape anche dovresti fare Doresti fare i saltelli E controllà Eh è quella la cosa Ragazzi Ora ci hanno Ci hanno una macchinetta Quindi cercate di Ragazzi Ci hanno una macchinetta Quindi cercate di non morire Loro ora sfrutteranno La macchinetta O da centromappa O dal Si probabilmente Da centromappa Arriverà Quindi state attenti Mi raccomando Ok 100% No non wipa Vedi hcxd Mettetevi un antischegge Se ce la vede Stanno poco furbi Ad usarlo subito Eh non posso Uno centromappa In acqua La macchietta è qua Mi ha ucciso Uno centromappa E uno in A Un altro Un altro Un altro Le skype da ponte Perché sono uscito Saltando Dio mio Che ritardo Oh bomba E' un middle Zitta Attenti Ivan È Mario È uscito fuori E' tornando centromappa C'è un altro C'è un altro Mario Ti viene dietro C'è un mio Fulgine pinter Ce l'è qua Oh peccato Eh vabbè Il cane Si è messo a bagliare No ma anche per il bagno Perché sono invitato Che non mi pushino mai Così velocemente Dove sono uscito saltando Per vedere se era in fondo Non ha capito se Qua era qualcuno Che ci ha telefonato Non si preoccupa Lascia così Beh si è mai visto Però che Tre corti che non le hanno Cost'arma Allora Regà Non dobbiamo fare Di fare più kill A quello con la macchinina Andiamo su A Provo a fare la cecchina Da in B Di nuovo Su A c'è uno col cecchino Che si sporge Dove? Da dove si sporge? È dalla sua casa principale di A Dal terrazzo di A Però uno mi ha visto Uno mi ha visto Uno mi ha visto È assaltato Per vedere il È dietro il pigaprosso Nessuno in B Nessuno su B È un altro sul terrazzino Uno è sopra la casa Torno indietro Torno indietro Eccolo Eh porco La faccio una wall run Non c'era nessuno Ajax levati Sta arrivando Sta arrivando Andate Andiamo avanti Perché l'ho sparato Ma io ho la bomba Uno metto al mappo Dove stavo a fare ora Sto piazzando Sto piazzando subito Alleluia Mi fico in casa loro io Metto il trophy dietro Ivan Ci metto un altro trophy Che non si sa mai Preso centromappa Attenzione dietro Porco Dove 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 Bravi Buono buono Vabbè vi siete tra i dati Bravi bravi Io ero incollato Non potevo staccare Ero solo buono Non appena Guarda che schifo Mamma c'ho un secondo da fare Chiedi la porta Mia madre se no Poi inizia a fare I saggi Sua vita Sue cose E saprete qual è il meglio Di 5 Meglio delle 3 Quindi se vinciamo questa Abbiamo Vindos Perché avevo capito Meglio di 5 Prima Vi fatti a vedere Eh no Eh perché stavo accettando Un meglio delle 5 Poi io ci ho ripensato Ah ok Quello è il 7 e un quarto Uno centromappa Porco Scappo Un cecchino con Mi sta guardando là In acqua Ma presi in acqua C'erano di 2 in acqua 2 in acqua Sono in 2 Attento Albe sta venendo dati in acqua Eccolo Bravi Puoi pure scappare Se hai fatto la kill Così ti devono cercare tanto Hai rimasto uno che ha il cecchino Che prima era 2 2 Sono in 2 Sono in 2 Eh no C'è uno di quelli ha il cecchino Che schifo Un in acqua In acqua Acqua ancora Vabbè con calma Con calma Angolo sinistro No Scappa Ivan Ok Ivan Challenge malissimo Scappa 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 Ok Aspetta qualche Aspetta qualche secondo Sali sopra Sali Tranquilli Sto soffocando Secondo me ora la piazza Infatti ora puoi andare Secondo me pure per me Porco Attenzione Attenzione È sotto di te Faccio il giro Che cavo di fai Oh fai una dasha Eccolo Mamma mia che paura Oddio Rina Il video giocatore Il video giocatore Mamma mia No più che altro perché Stavo preso da ridare sul ponte Per muovere i piedi Mi avrei beccato alle spalle Tu non sapevi se andare Alla fine è venuto lui Ti ha tolto Il peso Ha dato quel secondo in più Bello Comunque ragazzi Il trofi tattico Prima di Ajax Rimarrà nella storia Sì Bravo Albe Porco tu Mi ha preso un colpo a me Perdona che si è arrampicato Se sei salvato senza arrampicarsi Mi avrebbe preso Cambio punto di Allora Ragà Eeeh Io rivado a fa la cecchinata E vediamo come va Io c'ho psicosimo Te l'attivo lì Attiva la centromappa Sai che disagio che fa Dentro B te l'attivo Secondo me fa più disagio centromappa Perché vanno Do cazzo gli pare Ma dentro B Non vanno davanti Neh non vanno infatti Ok sta il ponte del legno Camminano qui i finocchi Ok io non l'ho fatto E ora ti tornano indietro Infatti Stanno indietro Chi ha la bomba La venga a portare in B veloce Io sto guardando sott'a Un middle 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 2 Un middle 2 Scappa scappa lama Ma l'ha fatto Ivan Dietro i dei Mamma mia l'ho preso Forse c'è un altro C'è un altro C'è un altro C'è un altro Ferito a morte Base nostra Base nostra Eccolo Bravo Bravo Albe Raga stiamo in difesa Vogliamo fare un round Tutti i middle Che dite No io lo sai perché voglio fare Round middle Perché così Quando vediamo Cioè sorprendiamo gli avversari Ora Loro ora si stanno a giocare Chiavite casa Capito E noi invece Non abbiamo niente da perdere Round middle Non se l'aspettano Capito Quindi c'è una bella lasciata Bella S3neo Vai là tutti i middle Vai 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 andiamo Lama dove vai Eh sto passando Lama io dai Sott'acqua Vabbè Ah ok Tiro la granata Ivan aspetta Vai Tetto finestra Ivan È one shot È one shotissimo Un colpo No no non sparare Mario Mannaggia Non lo sapevano Che c'eravano Mario ti odio Sott'acqua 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 Due sott'acqua Due sopra di te Un altro Un altro Un altro Ho tutte le streak Vai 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 Va benissimo Qui a sinistra subito Dentro casa O dentro B Dentro B È Sott'acqua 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 No Che sfiga No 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 Ma Porco Poi penso Fosse rimasto su uno Ma è colpa mia Comunque Mario Non sparare così a cazzo Non sapevano Che c'eravamo Che sfiga Eh lo so Questa è poco sfiga comunque Bravissimo Bravissimo Allora andiamo in B Di nuovo E via Ma porco Che sfiga Mi raccomando Tu mettiti magari Dentro la casa Con qualcuno E io e Mario Andiamo invece su B Raga io ve li spotto Anche con l'item Però io lo lancio Lo stesso Mettiti Mettiti pure qua A fondo spawn Che li hai rispioso Rimani tu indietro Con lui Fatemi passare Fermo fatemi passare Fatemi passare Fatemi passare un secondo Ma la Ivan Mannaggia C'è nessuno Ivan Da noi Da noi Siamo nel nostro spawn Da mid Mi ha serito dietro la bomba Poi uno era sua Se si rilancia uno Qua Un rite Vado di macchina Mi puscia Mi puscia Preso Ecco uno E da loro E sulla roccia Dell'acqua Uno mid Acqua Acqua Sott'acqua Sott'acqua Non posso prenderlo Con la ricicla Dimmi dove va Dimmi dove va Dimmi dove va Ok Prendila Prendila Mario Ah antischedge No Non è morto È sott'acqua sua Piazzo B Non c'è nessuno Piazzo B Oppure impulso visivo Aspetta Tiralo Come piazzo Oh c'ho dietro c'ho dietro Tiralo Ha glitchato ha glitchato Sott'acqua Sott'acqua Ma porco Mi ha preso Tra one shot Preso Scappo Mario Tira l'impulso Me l'ho tirato Già prima Flemmo Fermo Fermo E' rimasto qua Fermo Mannaggia Volevo dagli Il cazzotto Nella schiena Volevo dagli Un cazzottone Regà Mi ha preso un colpo Quando ha tirato l'impulso Molte stupia Che ho fatto Comunque ragazzi Per la certo Ripeto che Sono le primissime Le primissime Le partite competite Che sto facendo Quindi capite Che se facciamo Faccio certe stronzate L'ho già visto Gli devo rispondere Scusate Mi stavo rispondendo Comunque bravi Bravo Albe Che hai preso subito Tutto Cazzo Meno male Meno male Il nostro top slayer Ovviamente power Vabbè Ma io faccio Il dirty work Io Vado lì Prendo Trade Lo rubo Mi rubo De là Io poi Raga ma se ne postiamo Un'altra Io ci sono Non è tanto Che Posso fare l'ultima Dopo devo andare Vabbè Sì questa l'abbiamo Io Sì questa l'abbiamo